Non era ancor di là annesso arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco che danne un sentiero era segnato. Non fronda verde, ma di color fosco. Non rami schietti, ma nodosi e involti. Non pomi vera, ma stecchi con tosco. Non anzi aspri sterpi né siffonti, quelle fiere selvagge che noi hanno tra Cecina e Corneto, i luoghi colti. Quivi le brutte arpie lorni di fanno, che cacciar delle strofa dei troiani con triste annunzio di futuro danno. Ali hanno late e colli e visi umani, pie con artigli e pennuto il gran ventre. Fanno lamenti in su gli alberi strani. Il buon maestro, prima che più entri, sappi che se nel secondo girone mi cominciò a dire e sarai, mentre che tu verrai nell'orribile sabbione. Però riguarda ben, si vedrai cose che torrien fede al mio sermone. Io senti ad ogni parte tre rare guai e non vedea persona che il facesse. Perché io tutto smarrito m'arrestassi. Io senti ad ogni parte trarre guai e non vedea persona che il facesse, perché io tutto smarrito m'arrestai. Credo che i credette che io credesse, che tante voci uscisse tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Però disse il maestro, se tu tronchi qualche fraschetta d'una di ste piante, li pensier ciechi faranno tutti monchi. Allor porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno. E il tronco suo gridò: perché mi schiante? Da che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dir: perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietade alcuno? Uomini fummo e ora siamo fatti sterpi. Ben dovrebbe essere la tua man più pia se stati fossimo anime di serpi. Come d'un stizzo verde carso sia, dall'un dei capi che dall'altro geme e cigola per vento che va via, sì della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue, ond'io lasciai la cima cadere e stetti come l'uom che teme. Se ne avessi potuto credere prima, rispose il savio mio, anima lesa ciò che ha veduto, pur con la mia rima. Non avrebbe in te la man distesa. Ma la cosa incredibile mi fece indurlo ad ovra che a me stesso pesa. Ma dilli chi tu fosti, sicché invece d'alcuna ammenda tua fama rinfreschi nel mondo su, dove tornalli lece. E il tronco, sì col dolce dir m'adeschi, ch'io non posso tacere, e voi non gravi perch'io un poco a ragionarmi inveschi. Io son colui che tenne ambo le chiavi di cor di Federico. E che volsi serrando e disserrando si soavi. Che dal segreto su quasi ogni uomo tolsi, fede portai al glorioso uffizio, tanto che ne perder gli sogni e polsi. La meretrice che mai dall'ospizio di Cesare non tolse gli occhi putti, morte comune e delle corti vizio. Infiammò contro me gli animi tutti, e l'infiammata infiammarsi Augusto, che lieti nor tornarono in tristi lutti. L'animo mio per disdegno gusto, credendo col morir fuggir di sdegno, ingiusto fecemi contra mi giusto. Per le nove radici d'esto legno, vi giuro che giammai non ruppi fede al mio signor, che fu d'onor sì degno. E se di voi alcun nel mondo riede, conforti la memoria mia, che giace ancor del corpo che invidia le diede. Un poco attese e poi, da che il si tace, disse il poeta a me. Non perder l'ora, ma parla e chiedi a lui se più ti piace. Ond'io a lui, domanda tu ancora di quel che credi che a me satisfaccia, ch'io non potrei tanta pietà m'accora. Perciò ricominciò, se l'om ti faccia liberamente ciò che il tuo dir piega, spirito incarcerato, ancor ti piaccia. Dirne come l'anima si lega in questi nocchi e dine se tu puoi se alcuna mai di tai membra si spiega. Allora soffiò il tronco forte e poi si convertì quel vento in cotal voce. Brevemente sarà risposto a voi. Si parte l'anima feroce dal corpo ond'ella stessa s'è disvelta. Minos la manda alla settima foce. Cade la selva e non l'è parte scelta, ma là dove la fortuna la balestra, quivi germoglia come gran spelta. Surge in vermena e in pianta silvestra. L'arpie, pascendo poi delle sue foglie, fanno dolore e alla loro finestra.
Qui le starcineremo e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi, ciascuno al brun dell'ombra sua molesta. Noi eravamo ancora al tronco attesi, credendo che altro ne volesse dire, quando noi fummo d'un rumor sorpresi. Similmente a colui che venire sente il porco e la caccia alla sua posta, con le bestie e le frasche stormire. Ed ecco due dalla sinistra costa, nudi e graffiati, fuggendosi forte, che della selva rompiano ogni rosta. Quel dinanzi. Ora accorri, accorri, morte! E l'altro, cui pareva tardar troppo, gridava. Lano, sì, non furo, accorte le gambe tue alle giostre del toppo, e poi che forse li fallì alla lena di sé ed un cespuglio fece un groppo. Di rientro allora la selva piena di nere cagne bramose e correnti come vetri cuscisser di catena. In quel che s'appiattò mise gli denti e quelli lacerarono brano a brano, poi si importar quelle membra dolenti. Presemi allora la mia scorta per mano e menommi al cespuglio che piangea per le rotture sanguinanti in vano. O Jacopo, dicea da Sant'Andrea, che t'è giovato di fare me schermo? Che colpa ho io della sua vita reale? Quando il maestro fu sopra esso fermo, disse: chi fosti che per tante punte soffi con sangue doloroso sermo? Degli a noi, o anime, che giunte siete a veder lo strazio disonesto, che le mie fronde sì, da me disgiunte. Accoglietela al piè del tristo cesto, i fui della città che nel Batista mutò il primo padrone. Onde per questo sempre con l'arte sua la farà trista, e se non fosse che nel suo passo d'erno rimane ancor di lui una vista, quei cittadin che poi la rifondarono sopra il cenere dell'Attila rimase, avrebbero fatto lavorare indarno. Io feci betto a me delle mie case.